NEL BOSCO In quel tratto di bosco Percorro il sentiero Avvolta da mistiche essenze ed anime Poi la valle si apre all'improvviso ai miei occhi Vorrei correre ma non posso trattenere Le lacrime che vanno con chi mi precede Danzando nell'aria Fra le nubi più bianche Ed ancora più su Per intrecciare nuovi voli con gli angeli Grazie